Eccoci qua, cari amici appassionati di auto storiche. Guardate un po' dove siamo arrivati con Luca, il contadino di Rovereto, da un raduno di trattori d'epoca sotto il sole caldo quoziente. Siamo balzati qua nel garage appunto di Frank, appunto, che è interessato a un filmato dell'Abruzzo. E insomma, ragazzi, guardate un po', grazie all'Abruzzo, dove sono arrivato, da Frank. E niente, caro Frank, vieni qua, carissimo. Insomma, eccoci qua, presentaci queste due auto un po' così, queste due auto utilitarie, insomma, del tempo. Ecco qua, abbiamo qua una Talbot, che non è facile da trovare anche questa, come dico sempre. No, sono autovetture che ormai oggigiorno, pur avendo in parte fatto la storia nei primi anni 80, sono abbastanza rare per la maledetta rottamazione che stiamo vivendo, o meglio, appunto per il consumismo. Come dicevo, è una vettura degli anni 80, non molto blasonata e apprezzata oggi, però per l'epoca ha portato in vacanza intere famiglie, diciamo di media classe sociale. Era una macchina robusta, non particolarmente veloce, e non ha un'ottima ripresa, però per i viaggi lunghi è molto comoda, sospensioni molto molleggiate e insomma buona per tutti i tipi di strada. Eccoci qua, poi hai fatto una scelta, dici insomma faccio le mie vacanze e utilizzi ancora questa auto, giusto? Questa autovettura viene usata ogni anno da tutti e quattro, quindi le due bambine e la mia compagna. Abbiamo fatto la Croazia, abbiamo fatto il Trentino Alto Adige, il Passo del Rombo, siamo andati in tutti i posti dell'Alta Italia e anche della Bassa Italia. E non mi ha mai tradito, va sempre bene su qualunque tipo di strada. Questa l'avevi già trovata in buono stato? Diciamo più o meno. Sì, è stato abbastanza buono, anche se è vissuta chiaramente, un buon conservato. Guarda mo', attenzione, ecco. Però insomma ha sempre funzionato. Eccoci qua. E questa quanti chilometri ha più o meno? Questa ha circa 500.000 km. Motore sempre lui. Ma cioè al giorno d'oggi in moto a primo colpo, motori eterni. Non li fai 500.000 km. Non ti ha mai tradito, come hai detto. Giuro. Cilindrata è questa? 1100. 1100. E poi ragazzi abbiamo un'altra Talbot adesso, questa qua dietro, anche questa. Questa è quella di famiglia. Questa è di famiglia invece. Poi facevamo le vacanze da bambini. E questa l'hai sempre tenuta qua, conservata così? Questa qua è stata la prima autovettura dei miei genitori quando si sono sposati. Si distingue dall'altra perché questo è un modello Chrysler, Simca Talbot Chrysler, come si vede dallo stemma sul frontalino. Ed è abbastanza rara fra le Simca Talbot. E invece quest'altra è Simca Talbot perché ha la T di Talbot sia sul volante che sul frontalino. E questa era più diffusa come numeri di produzione, quella invece è più rara. Questa qua, anche questa non ti ha mai tradito, è sempre andata bene questa? Da che io sappia è sempre andata bene. Dietro mio padre ci ha fatto all'epoca installare il gancio di traino e trainava questa barchetta con cui andavamo con la famiglia in Croazia, una vecchia barca Rio che riempivamo di ogni tipo di sorta e andavamo in campeggio. Eccoci qua, cari amici appassionati qua di auto francesi, così abbiamo visto quest'auto particolare che, ripeto, anche questa non è proprio facile da trovare, ecco. Forse si trova, chissà, la fiera di Padova, ma io in giro non ho più viste, per cui ecco qua, questa Horizon, eccola qua. E niente, insomma, caro Frank, qua avresti qualche altro sogno nel cassetto qua come auto francesi da portare a casa, o sei già soddisfatto così? Io sono nato insoddisfatto. Per me ogni tipo di autovettura che raggiunge i primi anni 80 è da salvare, a prescindere che sia italiana o straniera, a prescindere dal esatto, cioè, ti piacciono gli anni 80? Come... A me in particolare mi piacciono gli anni 70. Gli anni 70. Gli anni 70. Poi in ordine gli anni 80 e gli anni 60. Ho capito. Però se trovo una vecchia 600 la salvo. Ah beh, eccola qua.
E niente, insomma, guardate qua cari amici appassionati di auto storiche, guardate qua il grande Luca il contadino, ma guarda te, cosa? Babysitter? Ecco qua, per fare i report, bravissimo, perché Luca non è proprio un appassionato di auto storiche, però No, insomma dai, papi. comunque abbiamo fatto contento Luca oggi, trattori d'epoca, dai, insomma, ecco qua, spettacolo. E niente Frank, ti ringrazio Grazie a di voi. questo report, Alla e prossima. sono contento di queste testimonianze, insomma vedremo quando porterai l'Alfa Sud, eccetera, eccetera. Di colore è l'Alfa Sud che? Allora sono 2 bianche e una blu. 2 bianche e una blu. Ecco qua, anche l'Alfa Sud è un'auto che insomma è stata un po' negli anni un po' screditata, però insomma anche quella è... Però secondo me come linea è una delle più È vero, assolute. è vero, è vero. Si trova anche sempre meno, ecco. Purtroppo sì. Ecco qua. Ragazzi, con questo vi saluto, spettacolo qua, dal garage di Frank. E niente, insomma. E da Giorgio. Già, ecco qua, ti piace, Ecco qua. E poi ecco qua, vi faccio vedere così traccia, così sfumatura di motociclette, addirittura della polizia stradale, ragazzi. Mica una cosa da poco, Ecco qua. Saluto un po' l'amico Max, Demis, tutti quelli che commentano il mio canale, tutti gli appassionati di autostoriche, anche per dire Antonio da Salerno, che è anche lui una specie di enciclopedia, eccetera eccetera, tutti quelli, appunto Simone, appunto anche dalle zone di Ivrea, appunto un appassionato giovane, Riccardo, Walter, giovani appassionati, eccetera eccetera, tutti quelli che hanno commentato il canale del Marvin. E niente Luca, battuta finale, sei stufo, vuoi andare a casa? No, Ecco poi ti faccio un video davanti. No, dai. No, fammi così, faccio un saluto qua, tieni mo, ecco qua, faccio un saluto così per dire. Anche al Marvicera. Eccoci qua, insomma, guardate un po' qua cosa alla fine dei conti, dove siamo arrivati, grazie a un filmato dell'Abruzzo, per cui insomma anche i tour in Abruzzo sono serviti per arrivare qua in questo garage, pazzesco. Saluto tutti, anche Antonio, carrozziere dell'Abruzzo, spettacolo, ciao a tutti. Ecco qua Luca, contadino di Rovereto. Salutiamo chiaramente la pizzeria Botti che è lo sponsor di Luca il contadino. Ciao a tutti.